Benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo una band francese che, senza inventarsi nulla, sa divertire bene col suo onesto e orecchiabile heavy power metal. Intrattenere anche senza far nulla di nuovo. Sembra essere questa la missione dei King Crown. Nati nel sud della Francia nel 2015 come Oblivion, nome con cui hanno pubblicato anche il loro primo album, hanno cambiato nome solo 3 anni più tardi. Da allora sono 3 i full length pubblicati dal gruppo. L'ultimo tra essi, Nova Atlantis, è uscito lo scorso 22 novembre grazie alla nostrana Rockshots Records. Al suo interno, come detto, i francesi non affrontano niente di inedito. È un mix di heavy e power metal con giusto una lieve predominanza del primo. In parte questo mix si rifà alle radici di entrambi i generi. Per esempio, spiccano le venature anni 80 presenti in molti riff e nelle tastiere. Ma Nova Atlantis non rinuncia ad alcuni elementi più moderni, come i ritornelli molto melodici e corali, che hanno fatto grande power da metà anni 90 in poi. Un connubio che si allontana poco dall'elezione degli Helloween, dei Keeper of the Seven Keys e degli Hammerfall, insomma. A tutto ciò si uniscono una registrazione efficace ma non pulitissima. Probabilmente è una scelta, dato che il mix e il master sono stati curati da un esperto come Simone Mularoni. È una caratteristica che forse non aggiunge valore a Nova Atlantis, ma neppure gliene toglie. Purtroppo lo stesso non si può dire della voce di Joe Amore. È l'unica nota stonata nella musica dei King Crow, nel vero senso della parola. Se spesso non dà fastidio, specie quando si muove su toni bassi e rocchi, quando cerca i registri alti diventa un po' sguaiata, il che non si sposa benissimo con della musica comunque con un certo grado di ricercatezza, come quella dei francesi. Anche ciò, tuttavia, non ha effetti troppo negativi su un disco che rimane interessante e sostanzioso. Se è vero che ogni tanto i cliché dell'heavy power metal pesano, più spesso il gruppo riesce a fare la differenza e si lascia ricordare, come accade già dalla opener The Magic Stone. Va subito al punto con pesantezza e ritornelli epici, catturanti, che le danno una marcia in più. Notabile è anche la chiusura con Endless Journey. Sa essere sia evocativa che toccante, alternando momenti più heavy ad altri quasi da ballata. Il meglio è rappresentato però da Real Old Fantasy, Letter to Myself e When Stars Are Aligned. La prima è dinamica e scanzonata come gli Halloween dei tempi d'oro, con in più un chorus godurioso, tutto da cantare. La seconda invece torna indietro agli anni 80 con le sue tastiere molto air pop metal e refrain speranzosi come si usava all'epoca, oltre che molto catchy. Infine la terza è una cavalcata incalzante che da strofe maideniane conduce a ritornelli più lenti e quasi epici, di impatto assoluto. Pur non essendo incredibili, questi 3 squilli aiutano un album che ogni tanto scade, specie nella seconda metà, ma più spesso sa intrattenere al punto giusto. E in fondo, se era proprio questo l'intento dei King Crown, Nova Atlantis è un album riuscito alla perfezione. Non entrerà negli annali dell'heavy e del power metal, ma incide con solidità e onestà per gran parte dei suoi quasi 50 minuti, e non sembrano mai eccessivi. Perciò, se ami questi generi e non cerchi a tutti i costi il capolavoro clamoroso, siamo sicuri che con i francesi potrai divertirti a dovere. Voto di Heavy Metal Heaven 78 su 100. Per oggi concludiamo qui. Se la recensione ti è piaciuta, ti esortiamo a mettere like, a commentarla e a condividerla. Puoi anche seguire il nostro canale e attivare la campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i nuovi video che escono ogni settimana. Ti invitiamo infine a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link qui sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!